Bene, buongiorno, oramai quasi buonasera a tutte e tutti. Benvenuti alla OpenPhD 2026, che ha l'obiettivo in qualche misura di chiarire e auspicabilmente rispondere alle vostre curiosità e dubbi sulla formazione dottorale. Io sono Francesco Pitassio e sono il delegato alla ricerca del magnifico rettore dell'Università degli Studi di Udine, professor Montanari, e all'interno delle attività di ricerca ovviamente rientrano i corsi di dottorato che servono appunto a costruire le vostre competenze e a formare alla ricerca una platea di candidate e candidati. Prima di, diciamo così, passare alla parte più squisitamente tecnica, volevo però dirvi alcune cose, diciamo, di base, un pochino come viatico. La prima questione è che l'Università degli Studi di Udine tiene particolarmente alla formazione e alla ricerca, e provo a spiegare un pochino meglio che cosa intendo con questo. Di fatto l'attività di formazione e alla ricerca si sostanzia in una serie di corsi che richiedono un finanziamento che ha a che vedere sia con l'erogazione delle borse e conseguentemente con la possibilità di studiare liberamente. Diciamo, l'importo minimo delle borse non è che sia esattamente la cosa più diciamo remunerativa al mondo, però in qualche misura offre una garanzia economica che permette a candidate e candidati di proseguire una propria attività di ricerca per un triennio, senza dover contemporaneamente diciamo arrabattarsi per la sopravvivenza, per la sussistenza. Da questo punto di vista il contesto udinese, scusate se faccio un discorso molto concreto, ma credo che, come dire, sia un elemento di cui ciascuno di voi si pone il dubbio. Udine da questo punto di vista ha un vantaggio rispetto ad altre sedi, ovvero sia che è una città, è un contesto in cui il costo della vita è sensibilmente più basso, l'importo minimo della borsa dottorale è nazionale e conseguentemente fare un dottorato a Milano o a Roma ha evidentemente delle controindicazioni, se non siete originari di quel luogo, che hanno a che vedere veramente con la quotidianità. Ma inoltre, proprio per dare conto in qualche misura dell'investimento che il nostro Ateneo, la nostra comunità scientifica ha fatto nel corso degli anni, già chi mi ha preceduto in questa funzione, il professor Alessandro Trovarelli, insieme alla commissione ricerca che ha preceduto l'attuale governance dell'Ateneo, si è risolto proprio per suddividere in delle fasce di importi le borse dottorali, che corrisponde in qualche misura alla volontà di, come dire, attirare persone che hanno una vera e propria vocazione alla ricerca di base presso il nostro Ateneo. La fasciazione per borse è ovviamente parametrata su quello che è il mercato del lavoro. Ci sono ambiti in cui il mercato del lavoro è, diciamo così, particolarmente dinamico, e quindi trattenere persone che hanno la vocazione alla ricerca richiede di corrispondere in qualche misura anche a quello che è il mercato del lavoro, altri in cui il mercato del lavoro è meno dinamico e quindi non c'è questa esigenza. Ma tutto questo per dirvi che intenzione ferma della nostra comunità scientifica e della nostra governance è sostenere questo tipo di attività, perché qua in qualche maniera, se dobbiamo rispondere al motto dell'Ateneo Hic sunt futura, veramente si costruisce il futuro della ricerca scientifica e tutto sommato anche del tessuto produttivo del nostro paese. Un altro elemento su cui abbiamo deciso in particolar modo attualmente di prestare particolare attenzione è quello della formazione trasversale. Ora, chi mi seguirà, i 4 coordinatori e coordinatrici dei corsi dottorali vi spiegherà meglio qual è la didattica, vi spiegheranno meglio qual è la didattica curricolare, cioè che cosa caratterizza il tipo di formazione alla ricerca che ciascun corso vi garantisce. Però per adempimento di legge, perché è una richiesta appunto originata dalla legge che inquadra complessivamente la formazione dottorale, bisogna anche garantire di fornire a chi fa il dottorato determinate competenze, che sono le cosiddette competenze trasversali o soft skills, se vogliamo diciamo, utilizzare un termine inglese, ovvero sia delle conoscenze che vi permetterebbero o vi permetteranno, diciamola all'indicativo, di riuscire a costruire il vostro futuro in termini professionali, che voi scegliate successivamente di proseguire in un'attività di ricerca
o viceversa di indirizzarvi verso il settore o privato della pubblica amministrazione. Da questo punto di vista, nel corso di questo ciclo, per il 41esimo, abbiamo già provveduto a rinnovare l'offerta di questa formazione trasversale, concentrandoci su alcuni elementi chiave. In prima istanza, la progettazione di ricerca. Concluso il triennio dottorale, quadriennio qualora richiediate un'estensione ma senza borsa del vostro percorso per riuscire a realizzare al meglio il vostro progetto di ricerca, si pone il problema di che cosa fare. Non tutti i settori sono uguali, alcuni sono più ricettivi, altri meno, ma un elemento chiave per proseguire la propria attività di ricerca è evidentemente acquisire dei finanziamenti che vi permettano di proseguire e in qualche misura ambire a risultati più alti. Da questo punto di vista noi ci stiamo premurando di fornire delle competenze che vi permettano, auspicabilmente nella maniera più efficace possibile, di disegnare, organizzare e presentare progetti di ricerca che dovrebbero contribuire a garantire il vostro futuro, che sia a Udine o in un'altra sede possibile. Altri elementi su cui abbiamo deciso di prestare attenzione sono l'etica della ricerca, che è un requisito sempre più richiesto anche in termini di progettazione e ovviamente per alcuni ambiti particolarmente rilevante, la comunicazione della ricerca, come si riesce in qualche maniera a presentare il proprio lavoro sia degli interlocutori specializzati ma anche al pubblico generale, che è una cosa che tutto sommato ha un rilievo non trascurabile, per esempio per quello che riguarda l'attività nel privato o appunto nella società vera e propria. O ancora, ovviamente, queste sono cose più semplici, la parte della formazione in lingua inglese. Molti settori di fatto comunicano quasi esclusivamente in questi termini, o ancora tutta la parte su open science e open data, che nuovamente è una cosa sempre più richiesta per la circolazione dei risultati di ricerca. Un elemento che in qualche misura di cui siamo orgogliosi e recentemente acquisito, l'investimento in questi anni evidentemente sta dando i suoi frutti. Io spero e immagino che adesso il vostro interesse e la vostra passione per la ricerca siano soprattutto per essa e assai meno per quello con cui invece siamo costretti a misurarci noi docenti, ovvero sia la valutazione della qualità della ricerca. Ma una decina di giorni fa è uscito il quarto rapporto del cosiddetto ANVUR. Iniziate ad abituarvi a questa serie di orrendi acronimi. L'ANVUR è l'Agenzia Nazionale di Valutazione dell'Università e della Ricerca Scientifica, che ogni 5 anni cerca di comprendere se si sta operando adeguatamente come istituzioni accademiche o enti pubblici di ricerca o viceversa ci sono dei problemi nelle attività che si fanno, si potrebbe migliorare, serve in qualche misura a fotografare lo stato della ricerca in Italia. L'Università degli Studi di Udine ci sono una serie di indicatori su cui non mi attardo perché credo di avervi già sufficientemente tediato, ma l'Università degli Studi di Udine è risultata 20° ateneo su tutti i 61, compresi ovviamente i mega atenei che hanno ovviamente una disponibilità di liquidità e di infrastrutture appunto molte volte rimarchevole. È il 20° ateneo su 61 statali come qualità della formazione dottorale. In qualche maniera questo ci lusinga e premia lo sforzo che l'istituzione, i docenti, i collegi, i coordinatori e le coordinatrici hanno fatto nel corso degli anni e ci in qualche misura conforta nel fatto che evidentemente stiamo andando nella direzione giusta. Alcune osservazioni invece, consigli diciamo così della spesa. Nel momento in cui immaginate di presentare la vostra candidatura, un consiglio concreto è di verificare la composizione del collegio, verificare quali sono le competenze all'interno del collegio. Probabilmente molti di voi già conoscono i docenti che lavorano nei corsi di dottorato, ma non lo posso dare per scontato. Questo vi permette di comprendere quali sono le competenze presenti e in che maniera i vostri obiettivi e i vostri interessi di ricerca potrebbero intersecare quelli del collegio. Ovviamente l'idea è che ci sia un matching ideale tra quello che vi piace studiare e quello che effettivamente può esservi garantito in termini di supervisione e di accrescimento delle vostre competenze. Questa è una cosa che evidentemente non vale per tutti quanti i corsi, in alcuni l'aderenza tra
candidature e collegi è maggiore, per esempio in quelli umanistici molte volte che è tendenzialmente una ricerca molto più idiosincratica. Io sono un umanista, e avere una corrispondenza tra, diciamo, quello che effettivamente mi garantisce il collegio e quello che io voglio studiare è fondamentale. Un'ultimissima cosa, evidentemente ve lo sentirete dire successivamente, immagino, da coordinatrici e coordinatori, c'è un elemento fondamentale, la curiosità. La ricerca dottorale è una ricerca di base ed è una ricerca che è motivata dalla vostra curiosità scientifica e intellettuale. Se non sentite forte questa propensione, questa davvero vocazione, se è semplicemente un triennio da occupare, non ne vale la pena. Però la curiosità è davvero una risorsa eccezionale che abbiamo ed è quello che in qualche misura ci fa andare avanti, e conseguentemente il consiglio vivissimo è di coltivarla nel modo migliore possibile. Un elemento allo stesso tempo per corroborare il fatto che non sarebbe una perdita di tempo, ci sono i dati di Alma Laurea, quindi non quelli che vi posso dire io, ma quelli che un'agenzia terza certifica, che indicano che su tutti quanti i corsi dottorali italiani, quindi compresi quelli di discipline umanistiche che hanno un mercato del lavoro, come vi dicevo, meno dinamico, il tasso di occupazione a un anno dal conseguimento del titolo di dottore di ricerca è del 92,5%. Di questo 92,5% di occupati pienamente a un anno dal conseguimento del titolo, il 93% è in quelle che si definiscono professioni intellettuali, ovvero sia non professioni manuali. Conseguentemente è un percorso che evidentemente è impegnativo, è sfidante, vi troverete a volte dei dubbi o degli ostacoli dinanzi, ma è un percorso che in qualche misura è remunerativo non solamente in termini salariali, ma pure anche in essi. Da ultimo, sia questo appuntamento odierno, che quello che lo ha preceduto, che quello che si è tenuto la scorsa settimana, sono stati realizzati grazie all'impegno dell'area per la ricerca, che è il personale che in qualche misura ha il compito di adiuvare coordinatrici e coordinatori, i collegi e i dottorati. Quindi io vorrei sinceramente ringraziare il personale che si impegna costantemente e davvero con una dedizione non comune. Passo alla sostanza dell'incontro e poi la smetto. Come vedete, l'Università degli Studi di Udine, oltre a essere sede convenzionata con altri dottorati che non sto a menzionarvi qua, in ambito sia umanistico che economico che in ambito di scienze della vita, offre 12 corsi dottorali nel suo complesso. Li abbiamo suddivisi in quelle che sono le macro aree dello European Research Council, ovvero sia l'area delle scienze sociali e umanistiche, l'area delle scienze fisiche e dell'ingegneria, e infine l'area delle scienze della vita, che è quello per cui siete qua oggi. E l'area delle scienze della vita, spero che siate qua per quello, se no comunque abbiamo registrato l'incontro precedente. L'area per le scienze della vita si compone di 4 corsi: medicina molecolare, scienze degli alimenti, scienze e biotecnologie agrarie e scienze mediche, cliniche e traslazionali. I corsi sono amministrati dai differenti dipartimenti. Domanda che è stata formulata nell'incontro precedente: questo significa che io devo aver studiato in un corso di studio di quel dipartimento? No. Questo significa che io devo studiare con un docente che afferisce a quel dipartimento? No. I collegi sono composti molte volte di competenze che possono anche essere in differenti dipartimenti, però la vostra interfaccia, oltre all'area per i servizi della ricerca, qualora ovviamente entriate nel dottorato, per quello che riguarda le missioni, per quello che riguarda la gestione organizzativa della didattica e via discorrendo, ha a che vedere con i dipartimenti, che sono rispettivamente il D4A per i 2 corsi di scienze e biotecnologie agrarie e scienze degli alimenti, e il DMED per quello che riguarda scienze mediche, cliniche traslazionali e medicina molecolare. Allora, ci sono 2 sessioni per presentare le proprie candidature e appunto sottoporle allo scrutinio, all'esame
delle commissioni per l'ammissione ai corsi. La prima finestra in realtà si è già aperta, è giunto poco fa la mail, ma in buona sostanza tra il 30 aprile e il 4 giugno prossimi, e l'inizio del corso, qualora veniate selezionati, è il 1 novembre del 2026. La seconda finestra è tra il 24 agosto e il 24 settembre prossimi, e l'inizio del corso in questo caso sarà il 1 gennaio. Le posizioni sono tutte offerte per la prima sessione, non necessariamente per la seconda sessione, quindi l'invito è a leggere scrupolosamente il bando per capire quando effettivamente candidarsi. Altro elemento rilevante, ovviamente il titolo di accesso, la laurea magistrale o equivalente. Mi auguro che non ci sia nessuno del vecchio ordinamento tra voi, però nel caso anche la laurea vecchio ordinamento è valevole per l'accesso al corso. Indicazione pratica: devo avere il titolo nel momento in cui presento la candidatura? No, però l'obbligo assolutamente necessario che invece almeno il giorno precedente l'inizio del corso, quindi 1 novembre o 1 gennaio, sia stato conseguito il titolo di laurea magistrale o equivalente. Detto tutto questo, a me non resta che dirvi in bocca al lupo e grazie dell'attenzione. Se volete c'è il QR code per ulteriori informazioni, i coordinatori e le coordinatrici sono a disposizione, così come l'area per i servizi alla ricerca. Buongiorno ragazzi, è un piacere vedervi qui. Allora vi dirò qualcosa rispetto al dottorato in medicina molecolare che coordino ormai da un certo numero di anni, e devo dire è una delle cose più gradevoli dal punto di vista della didattica che faccio, perché è sempre veramente molto interessante avere a che fare con dei giovani che hanno voglia di impegnarsi nella ricerca e poterli in qualche modo aiutare in questo processo. È veramente una delle cose a cui molti di noi tengono in maniera particolare, è proprio una cosa che sentiamo molto. Allora, alcune informazioni di base, poi dopo farete tutte le domande che ritenete ovviamente. Allora, la durata del dottorato, come sapete, è di 3 anni, è un impegno di tipo full time, nel senso che ovviamente nelle discipline relative al dottorato che coordino la parte laboratoriale è una parte essenziale, okay? E quindi impegna, diciamo, fondamentalmente la maggior parte del vostro tempo. Il nostro programma combina sia quelle che sono la ricerca tipicamente di base che la ricerca più di tipo traslazionale, che quindi vuole avere delle applicazioni in un tempo magari non troppo lontano anche dal punto di vista della clinica, o se non altro della conoscenza dei meccanismi che sono alla base di diverse patologie. È un tipo di corso multidisciplinare e io forse ne sono proprio un testimone, essendo di formazione fisica e poi biofisica prestata a quelli che sono gli aspetti biomedici. E quindi con questo tipo di approccio, che va appunto dalle scienze che sono più biologiche agli aspetti più chimici, agli aspetti biofisici e oggigiorno molto anche agli aspetti di tipo computazionali, nel tentativo di approcciare quelle che sono le complesse tematiche che stanno alla base delle diverse malattie. Il programma è aperto a studenti che, io qua ho scritto studenti di talento sicuramente, ma come diceva prima il professor Pitassio, soprattutto studenti curiosi, studenti che hanno voglia di mettersi in gioco. Sicuramente il programma dottorale è un programma molto impegnativo per un ragazzo, perché chi lo intraprenderà significa mettersi in gioco in qualcosa di nuovo, non è prendere il libro e studiarlo, comprenderlo a fondo, eccetera, ma è fare un passo in più che richiede
di attingere a quella parte che tutti noi abbiamo, che è di creatività, no? Che è di fare noi qualcosa che non è mai stato fatto prima su un ambito di ricerca. Sarà magari una cosa piccola, non perché voi farete cose piccole, ma perché tutti noi ormai siamo talmente specializzati che studiamo degli ambiti molto molto settoriali, ma sarà una cosa che appunto andrete a fare voi. Quindi in questo senso è, diciamo così, una sfida, sicuramente, perché ci sono dei momenti in cui magari ci sono anche dei fallimenti, ok? Uno prova e quella via non è la via giusta. Magari anche il vostro supervisore pensava che quella fosse la via da percorrere e poi bisognerà fare degli aggiustamenti rispetto a questa cosa, e quindi alle volte mette sicuramente in stati di tensione, no? Ma estremamente formativo, ok? Se questo è supportato da appunto curiosità, voglia di capire di più, voglia di scoprire, allora le cose vanno, e anche i momenti di fallimento in realtà sono, come si dice spesso, dei momenti di crescita dai quali possiamo imparare. Ok? Farò adesso un brevissimo excursus su quelli che sono i principali programmi del nostro dottorato e magari poi dico due cose su l'application, che non è uguale, diciamo, per tutti i corsi di dottorato. Allora, 4 sono le principali linee di ricerca che sono coperte all'interno del dottorato. La principale è relativa agli aspetti oncologici, e in tutte queste linee di ricerca troverete sempre la parola molecolare, perché appunto la maggior parte di ricerca è una ricerca di base che quindi parte dagli aspetti molecolari per arrivare invece a degli aspetti più generali, e ad esempio appunto in questo caso il primo tema è il cancro, dall'oncologia molecolare alle nuove terapie, e molti gruppi all'interno del nostro dottorato si occupano proprio di queste tematiche, vedremo qualcosa di più. La seconda tematica, in senso generale, si occupa di immunità e infiammazione. La terza invece è più su quelli che sono gli aspetti relativi all'aging, quindi all'invecchiamento. Anche qua vedete dal punto di vista di comprendere quelli che sono i meccanismi molecolari e di andare verso le prospettive terapeutiche. Il quarto invece si occupa di quella che è la patogenesi, ancora una volta partendo da quelli che sono gli aspetti molecolari, di malattie che sono dovute al misfolding proteico. Quindi queste sono, diciamo, le principali aree di ricerca coperte. Andiamo a vedere un pochino di più quelle che sono le specificità di vari laboratori, e quindi partiamo dal laboratorio di epigenomica, sempre nell'ambito del cancro. In questo caso, diciamo come esempio, anche qui ovviamente ci sono varie linee di ricerca che vanno all'interno di questo laboratorio, comunque sia si lavora su quelli che sono gli aspetti epigenetici, andando quindi a fare delle analisi complesse di tutti quelli che sono appunto gli aspetti relativi alla genetica modulata da diversi fattori EPI, con una forte è necessaria una forte competenza di tipo bioinformatica per l'analisi di questi dati, e si vuole ovviamente andare verso una ricerca per una drug discovery o un editing del genoma. Per fare questo si utilizzano organoidi derivati da pazienti, quindi non semplici cellule, ma organoidi 3D, e modelli cellulari derivati da tessuti primari. D'altro canto, il laboratorio di biologia molecolare e DNA repair, ve ne parlerà magari meglio Alessia, che ha fatto il dottorato in questo laboratorio, si occupa generalmente di quelli che sono i meccanismi di
riparazione genomica e le funzioni dell'RNA non codificante. Un aspetto importante che caratterizza il nostro dottorato è che abbiamo una convenzione col CRO di Aviano, che quindi mette a disposizione, sempre quest'anno metterà a disposizione 2 borse di dottorato, e anche qui si occupa ovviamente, essendo il CRO, come sapete che è un centro di ricerca oncologico, ha l'oncologia come focus e in particolare l'oncogenetica e l'oncogenomica funzionale. Sempre all'interno della linea sul cancro, anche una parte dei laboratori di biochimica si occupa di queste tematiche, in particolare con la generazione di composti fotoattivabili che quindi si vanno a posizionare, scusatemi il termine un po' generico, in maniera opportuna, e poi vengono attivati con la luce, e in questo modo le cellule cancerose possono essere uccise. D'altro lato, sempre un'altra branca del laboratorio di biochimica studia invece la parte del DNA non B, e quindi quelle porzioni che sono particolarmente rilevanti dal punto di vista oncologico. Ancora sul cancro, anche il laboratorio di anatomia patologica si occupa sia del cancro al seno che del glioma di alto grado, e in questo caso sono collocati fisicamente nella parte dei laboratori dell'ospedale, diciamo al CSL, e quindi c'è un crosstalk molto importante con quella che è la realtà più di tipo ospedaliero. Alcuni progetti interessanti sono supportati anche da algoritmi di tipo di intelligenza artificiale, e quindi anche qua ci sono delle interazioni molto forti con gruppi di Udine, anche di informatica di Udine, che valutano quindi le analisi che vengono fatte nel laboratorio per trovare quelle che sono le features più significative. Poi vi dicevo, il secondo tipo di tematica è relativa all'immunità e all'infiammazione, quindi abbiamo il laboratorio di immunologia, conoscete sicuramente il professor Pucillo e la professoressa Frossi che sono a capo di questo laboratorio, e una branca delle loro attività è ancora sui tumori, un'altra branca invece è più su quello che è lo studio del microbiota e del microbioma, e quindi diciamo si avvalgono di tutta una serie di tecniche di tipo cellulare per andare a fare i loro studi. D'altro canto anche il laboratorio di reumatologia, che quindi invece è più sugli aspetti clinici, studia la proliferazione di alcune malattie, in particolare con un'eccellenza sulla sindrome di Sjögren, che è una sindrome che ha a che fare con le ghiandole della parotide, e in cui a Udine siamo particolarmente bravi. Ok, ancora laboratorio di bioenergetica. In questo caso si studiano gli aspetti di base, in particolare del poro di transizione mitocondriale, e quindi dal punto di vista di quella che è i meccanismi patofisiologici delle malattie associati con difetti di tipo genetico dell'ATP sintasi. In questo laboratorio al momento proprio si sta scrivendo un progetto molto interessante collegato con la malattia di Alzheimer, e quindi vedete come, no, tante cose poi si intersecano. Sempre tra il laboratorio di bioenergetica e
uno dei laboratori di patologia clinica ci sono in corso degli studi sulle cellule cardiache, sui cardiomiociti, e un interessante tentativo di trapianto mitocondriale nelle cellule del miocardio per vedere se si può in qualche modo supportare il cuore quando questo è ormai malato, prima di poter fare i trapianti, quindi in una fase pretrapianto. Nel mio laboratorio ci occupiamo invece di patogenesi molecolare delle malattie da misfolding proteico. Ancora qui siamo con l'Alzheimer, siamo col Parkinson, siamo con tutte le malattie invece di amiloidosi sistemiche, magari meno conosciute ma altrettanto importanti. Da che punto di vista li studiamo? Li studiamo dal punto di vista della struttura proteica e anche delle interazioni con i farmaci. Quindi questo, e lo facciamo attraverso tecniche un poco specifiche, che sono le tecniche di risonanza magnetica nucleare. Training. Durante il progetto di dottorato sarete seguiti da un supervisore, quindi sceglierete la vostra tematica, ok? E sarete seguiti da un supervisore. Ovviamente non ci sarà però nella vostra vita solo il supervisore, perché sarete inseriti all'interno di un gruppo di ricerca in cui sicuramente il supervisore dà la guida, ma poi c'è tutto l'intorno, che sono tutti i giovani, sono gli altri studenti di dottorato, un po' più vecchi di voi, ci sono invece i postdoc, quelli che ancora non hanno una posizione stabile all'interno dell'università, ma sono dei ricercatori in essere, ok? Coi quali potrete sicuramente confrontarvi e condividerete il day by day sul bancone, ok? Gomito a gomito. Dopodiché, dopo che avrete svolto con successo il vostro percorso, dovrete scrivere una tesi, ovviamente scritta in lingua inglese, che deve essere un avanzamento della ricerca, ok? Non può essere una tesi tipo compilativa, ma deve essere qualcosa che effettivamente ci dà un avanzamento della ricerca. Altra cosa che vi può capitare di fare è qualche attività di docenza, che io penso che sia anche un bel avanzamento nel nostro modo di comprendere le cose, no? Sempre quando anche noi docenti un po' anzianetti, ahimè, insegniamo, ok? È un modo per capire meglio le cose, ok? Mi dicono che mi devo muovere. Allora, dal punto di vista del training, il nostro training prevede tutta una serie di corsi di tipo multidisciplinari. Parte sono dei corsi più di tipo tecnico su quella che è la strumentazione che abbiamo in dipartimento, altri corsi invece sono più di tipo teorico, poi organizziamo delle summer school, organizziamo tutta una serie di attività che servono per voi per imparare ma anche per interagire. Facciamo delle giornate di journal club, annual report, eccetera, in cui anche la capacità di esporre quelli che sono i risultati che avete ottenuto verrà messa alla prova. Avrete la possibilità di partecipare a network di ricerche europei, summer school, workshop avanzati, eccetera, e poter passare periodi all'estero, quindi con periodi di collaborazione in laboratori importanti. Quindi, se ritenete che vi interessi, join us. Ovviamente dovrete sottomettere il vostro curriculum e un progetto di ricerca, un breve progetto di ricerca. Quindi nel bando per medicina molecolare troverete tutta una serie di tematiche, verranno proposte una serie di tematiche, perché purtroppo non siamo come nelle scienze umane, ma noi dobbiamo un poco costringervi a delle tematiche precise, perché ovviamente i finanziamenti che stanno dietro alla ricerca in ambito biotecnologico sono molto molto grossi e quindi non potete fare
proprio tutto quello che vi pare, perché deve essere un progetto all'interno di un progetto finanziato, ok? Quindi voi troverete una serie di proposte, quella che più vi aggrada, su quella che più vi aggrada scriverete un breve progetto di ricerca e poi all'orale se ne parla, ok? Però quindi bisogna che abbiate studiato un po', vi siate fatti un'idea. È chiaro che non sarà un progetto di ricerca per scrivere un grant competitivo europeo, ma ci dovete aver pensato. Di solito ogni anno prendiamo dagli 8 ai 10 studenti più o meno. E con questo concludo. Ah sì, l'ultima cosa, se avete la possibilità, inserite anche le lettere di raccomandazione, magari del professore con cui avete fatto la tesi, o un tirocinio, o qualcosa del genere. Ok? Vi ringrazio e eventualmente ci vediamo. Buongiorno a tutti, mi chiamo Alessia Bellina e da circa un mesetto ho conseguito il mio dottorato. E il dottorato è 3 anni in cui siete messi di fronte a un progetto di ricerca e imparate sia a gestire questo progetto di ricerca in collaborazione con il vostro supervisore, ma anche acquisite migliorate nella gestione autonoma di questo progetto di ricerca, quindi arriverete al 3° anno che sarete degli scienziati pronti anche a scrivere un progetto che potrebbe essere finanziato successivamente. La mia esperienza di dottorato è stata veramente molto formativa. Io in realtà ho proseguito il mio percorso nello stesso laboratorio in cui avevo fatto la mia tesi magistrale, perché c'era un forte interesse verso la tematica di ricerca. Mi sono in particolare occupata di strutture non canoniche di DNA e RNA e proteine del riparo del DNA e dell'RNA in questo contesto, e già dalla magistrale la tematica mi era piaciuta molto, quindi quello che consiglio è magari durante il tirocinio magistrale di provare a capire se quello che state facendo è qualcosa che vorreste sviluppare anche durante un progetto di dottorato che è più lungo e più completo e vi consente di svilupparlo in toto. Durante il dottorato ho anche avuto la possibilità di andare un paio di mesi all'estero per una collaborazione internazionale in Norvegia, e anche questo mi ha consentito di sia vedere un ambiente diverso, comunque avendo un supporto dal mio laboratorio di partenza, perché comunque anche quando ero fuori settimanalmente facevamo dei meeting e ci confrontavamo sui risultati ottenuti nel laboratorio ospitante, quindi avere un laboratorio che ti supporta anche dietro, in cui hai un buon rapporto, è molto importante anche per poi uscire e fare un'esperienza diversa. E quindi quello che vi consiglio è di leggere bene i progetti di ricerca che verranno esposti nel bando, di scrivere un bel progetto e soprattutto di essere guidati da curiosità verso le tematiche, e di andare anche a parlare magari con altri dottorandi che sono un po' più avanti nel percorso, e chiedere come si trovano nel laboratorio in cui sono attualmente, quali sono le sfide o quali sono anche le cose che invece gli piacciono molto del percorso di dottorato. Come diceva la prof Corazza, nel nostro percorso siete molto supportati perché ci sono diversi anche tecnici che ci aiutano quotidianamente nella gestione anche sperimentale. Ad esempio per la microscopia confocale abbiamo del personale che aiuta molto sia nel design dell'esperimento ma poi anche nell'acquisizione delle immagini, e questo anche per molte altre strumentazioni che abbiamo nel nostro dipartimento. Quindi io vi consiglio anche di provare a venire in dipartimento, parlare un po' con i professori, capire cosa vi offrono e poi applicare a ciò che più fa per voi e vi potrebbe piacere. Se avete qualche domanda. Allora, buon pomeriggio a tutti. Allora, io sono il coordinatore del corso dottorato di Scienze degli Alimenti
Sì, il dottorato rappresenta ovviamente il terzo livello universitario di istruzione e ovviamente diciamo così, l'obiettivo è quello di formare dei ricercatori che possono trovare impiego in accademia o ad esempio in istituti pubblici o in entità private quali aziende. E l'ammissione al dottorato prevede ovviamente un esame di ingresso con un progetto che avete già più o meno già sentito nelle precedenti diciamo, interventi e che deve essere poi sviluppato nei 3 anni. I grants, cioè le borse, sono poi finanziate dall'università, da pubblici istituti oppure da aziende o da programmi specifici. Allora, l'obiettivo di questo corso di dottorato è quello di formare dei ricercatori che trovano ovviamente lavoro nell'accademia oppure nel comparto industriale di ricerca e sviluppo. E in questo processo ovviamente i dottorandi devono acquisire tutta una serie di competenze trasversali che vanno in questo caso dal food design alla produzione, alla conservazione, alle trasformazioni, al consumo e anche alla food safety, no? Quindi, per cui occorrono tutta una serie di conoscenze trasversali. Quindi il programma diciamo, di studio ovviamente è un programma intenso come si è capito, per cui uno se è appassionato deve fare una scelta e deve investire questi 3 anni intensamente per questa attività. Quindi l'attività è quella di creare ovviamente diciamo così, una mente di ricercatore con un pensiero ovviamente critico, perché fare ricerca vuol dire ovviamente avere delle idee, però spesso le idee sono sbagliate, la maggior parte anzi delle idee sono sbagliate. Quello che si scopre a fare ricerca, allora, finora avete studiato sui libri e avete ovviamente letto i risultati, ma questi risultati della ricerca in realtà sono la punta dell'iceberg di un lavoro molto intenso che la maggior parte è sbagliato. Perché? Perché uno ovviamente si fa delle idee, la realtà è più complessa e ovviamente si scopre solo a fare ricerca che la maggior parte delle idee sono sbagliate. E come diceva Edison, la ricerca è il 99% sudore e l'1% invece ispirazione. Oppure possiamo prendere un'altra frase di Newton che alla fine dei suoi anni dice: beh, io mi sento come un bambino sulla spiaggia di fronte al mare della conoscenza che è ancora tutta inesplorata. Quindi allora noi ci troviamo ancora in questa fase, per cui non dovete scoraggiarvi, quindi l'importante è avere passione, cioè quello è il motore, perché se uno non ha passione al primo scoglio si ferma e dice non è questo il mio lavoro. Però se siete motivati, avete passione, ovviamente vale la pena, perché è un periodo formativo e incominciate a rileggere tutto quello che avete studiato in un altro modo. Perché? Perché fate voi, perché siete sul bancone, perché siete a fare gli esperimenti che non funzionano e quindi si inizia a capire cosa si aveva studiato prima. Allora l'attività ovviamente era un'attività sperimentale, quindi un'attività che vi coinvolge diciamo, nei laboratori e che viene seguita da un supervisor. Ovviamente in questo percorso qua i dottorandi trascorrono almeno un periodo di 6 mesi all'estero, in università oppure in azienda, quindi cambiano completamente diciamo, l'environment di lavoro e questo di nuovo è estremamente formativo. Poi devono essere in grado anche di presentare i risultati, quindi di nuovo, come diceva il delegato, in forma diciamo così tecnica oppure a un pubblico, 2 modi diversi di presentare i risultati. Però devono essere sempre un modo corretto quindi deve essere sempre un modo scientifico nelle due diciamo, modalità e ovviamente scrivere i risultati. L'altra parte invece del dottorato riguarda la cosiddetta attività formativa, quindi dovete seguire dei corsi soft skills, quindi corsi di carattere diciamo così intersettoriale, organizzati spesso dall'ufficio centrale di dottorato, che vedremo dopo, oppure corsi specifici invece che sono diciamo così, ideati dal collegio di dottorato. In tutta questa attività ovviamente nel nostro diciamo, corso di dottorato si utilizza la lingua inglese sia per presentare i risultati durante i seminari, i corsi e ovviamente per la tesi e la sua discussione.
Gli argomenti del dottorato di Scienze degli Alimenti riguardano principalmente il problema della sicurezza alimentare, della qualità, quindi dell'analisi degli alimenti, la tracciabilità, la shelf life. Questi sono gli argomenti principi del dottorato. Il miglioramento delle funzionalità nutrizionali degli alimenti, processi fermentativi, bene, in cui coinvolgono ovviamente parte di fermentazione sia di alimenti che di bevande, e poi l'impiego di scarti alimentari come biorisorse, tutto questo ovviamente all'interno della sostenibilità. Allora, vediamo in rassegna velocemente queste tematiche. Per quanto riguarda le tecnologie alimentari, allora ovviamente abbiamo tutto una grossa tematica che è appunto lo sviluppo di alimenti, ingredienti dalle biorisorse, e anche la conversione di prodotti di scarto della filiera. Lo studio della relazione tra le trasformazioni di alimenti e di nuovo salute umana, e quindi la messa a punto di alimenti con caratteristiche specifiche nutrizionali. Un altro argomento principe è ovviamente l'estensione della shelf life primaria e secondaria degli alimenti. Per quanto riguarda invece tutta la parte di microbiologia, ovviamente è importante mettere a punto della produzione di alimenti attraverso un sistema sostenibile, e gli argomenti in questo contesto sono ovviamente lo studio dell'interazione microbica con alimenti e bevande, e poi l'utilizzo proprio dei microrganismi come biorisorse, ad esempio nel caso degli starter, o nella conversione di prodotti di scarto della filiera. Per quanto riguarda invece tutta la parte analitica, e qui sono diversi gruppi che si occupano di sensori di varia natura, ad esempio biosensori, sulla base ad esempio in questo caso elettrochimici, per la detezione di batteri, il Campylobacter o l'Escherichia coli, la messa a punto di sensori più o meno green, per ad esempio l'analisi dell'ossigeno presente ad esempio nell'atmosfera, oppure di biosensori specifici contenenti invece aptameri, che possono essere utilizzati per l'analisi ad esempio di allergeni o di pesticidi, ad esempio nel caso di glutine o di fibropril presente ad esempio nel miele, in questo caso era. Sempre all'interno della parte microbiologica ci si occupa anche dell'inattivazione attraverso la luce. Questa è un'altra tematica che riguarda l'attivazione dell'ossigeno attraverso dei sensibilizzatori luminosi, che rendono l'ossigeno appunto attivo, singoletto o perossidi, per produrre dei danni ovviamente ai batteri. Altre tecniche sempre di analisi riguardano tutte le tecniche gas-cromatografiche, ad esempio anche bidimensionali, per analisi di miscele complesse, in particolare in questo caso è quella dell'esempio della presenza di idrocarburi negli oli, in particolare ovviamente oli d'oliva, oli di semi. E infine la conversione di prodotti della biomassa a prodotti di interesse, possono essere aromi, solventi, ma anche in ultimo caso dai trigliceridi, tutta una serie di tensioattivi non ionici, quindi sostenibili. Per quanto riguarda le facility, abbiamo tutta una serie di strumenti che vanno da bioreattori, digestori, sistemi di estrazione con fluidi supercritici, blotting, HPLC e anche risonanza magnetica nucleare. Questo per quanto riguarda la parte di ricerca. Se passiamo all'ultima parte, quella appunto di attività formativa, vi posso riassumere i tipi di corsi o di attività, oltre la parte sperimentale, che riguardano quindi corsi trasversali, quindi soft skills, che riguardano principalmente adesso, nell'ordine la lingua inglese, che ovviamente è un fondamento per il corso, ma altre tematiche di mobilità e ricerca, mentre la parte numero 2 invece riguarda invece i corsi specifici che sono quelli del dottorato, che riguardano
quindi un corso di statistica, di sviluppo di cibi attraverso structure design, l'etica della ricerca, valutazione delle caratteristiche nutrizionali degli alimenti, infine le scienze omiche. A questi si sommano come attività il cosiddetto Journal Club e il Data Club. Allora, mentre il Data Club riguarda la presentazione dei risultati, quindi all'attività dell'anno vengono presentati in inglese i risultati della ricerca, il Journal Club riguarda invece l'esposizione in maniera critica di un articolo. Di nuovo, il dottorato ovviamente è focalizzato anche a migliorare, diciamo così, l'attività, diciamo, critica della lettura di un articolo e la sua esposizione in inglese, che viene ovviamente valutato. Quindi è una specie di training, ovviamente, per migliorare questo aspetto. Infine, i dottorandi del corso seguono annualmente il cosiddetto National Workshop, che è un evento nazionale in cui tutte le varie sedi dei dottorati di alimenti italiani si riuniscono i dottorandi per raccontare, per illustrare tutto lo svolgimento delle loro attività. Bene, quest'anno sarà a Udine e sono già per iscritti quasi 380 quindi dottorandi, quindi un evento grosso. Per ultimo, situazione occupazionale. Allora, il nostro dottorato non ha ancora, diciamo così, non vi sono ancora dottori di ricerca del corso di Scienze Alimenti, però ovviamente il nostro corso segue il corso precedente di Food and Human Health, quindi di alimenti e salute umana, e su 16 dottorandi della parte di food, ecco, facendo un'analisi adesso di quello che è successo negli ultimi 3 anni, su 16 dottori di ricerca, uno al momento è ricercatore a Bolzano, Università di Bolzano, 7 hanno dei grant, dei postdoctor fellowship nell'Università di Padova, Udine e in Irlanda, 2 sono tecnici nel controllo qualità, uno è impiegato in un consorzio e 4 sono impiegati in aziende. E un dottore di ricerca non ha ancora trovato, diciamo, la collocazione. Adesso questa è la situazione fotografata qualche giorno fa. Bene, per ultimo posso dirvi che potete consultare questa testimonianza di Asia Provedani, che in giro di in 2 minuti ha mostrato un attimino lei è una dottoranda del 2º anno e ha presentato la sua attività di ricerca e il corso di dottorato di Scienze degli Alimenti. È tutto. Buongiorno a tutti, benvenuti. Io sono un docente e un ricercatore di scienze animali e vi parlo di un dottorato di ricerca in scienze e biotecnologie agrarie piuttosto variegato, eterogeneo, per cui forse non riuscirò ad entrare molto nel dettaglio di quello che fanno tutti i gruppi di lavoro, ma insomma tentiamo di dare un panorama. Per parlarvi di ricerca in agricoltura parto un po' dagli obiettivi che l'ONU ha posto per uno sviluppo sostenibile, obiettivi che peraltro i Paesi membri si sono impegnati a conseguire entro il 2030. Il settore agricolo è coinvolto in molti di questi obiettivi, ma in particolare con quelli in cima alla lista, che sono in particolare il contrasto alla fame e alla povertà. Abbiamo quindi la necessità, sicuramente di produrre per una popolazione mondiale in aumento, produrre cibo in quantità sufficiente da un punto di vista quantitativo ma anche qualitativo, un cibo salubre, sicuro, accessibile. Un'agricoltura moderna deve ottenere questo obiettivo sicuramente tenendo conto di diversi aspetti, ma tra questi sicuramente, ne hanno parlato anche i miei colleghi prima, del cambiamento climatico e per quanto ci riguarda anche molto della variabilità climatica, che in parte l'agricoltura ha contribuito a determinare, e della conservazione della vita sulla terra, nelle acque, ovvero della biodiversità, inclusa l'agrobiodiversità, che in parte sempre l'agricoltura ha contribuito a compromettere. Pensando
però alla quantità sufficiente di cui parlavo prima di cibo e al trend demografico, dobbiamo tener conto che quando sono nato io eravamo in 3 miliardi. Beh, io sono ancora in attività, probabilmente quando andrò in pensione, fra qualche anno, 4, la popolazione sarà triplicata. La popolazione mondiale sarà triplicata. Uno dice, vabbè, ma in Italia siamo 60 milioni da molti anni. Beh, è vero, siamo in 60 milioni da molti anni, però sempre quando sono nato io, in agricoltura erano impiegati direttamente o indirettamente circa 9 milioni di cittadini. Oggi sono impiegati in agricoltura meno di 1 milione, quindi con il 3-4% della popolazione attiva noi produciamo il cibo per 60 milioni di persone. Quindi, e per di più, come dice questo grafico, ormai il 60% dei cittadini vive in città, per cui abbiamo probabilmente intensivizzato molto le aree più facili da gestire e da coltivare, mentre abbiamo colpevolmente abbandonato una grande quantità di aree che sarebbe logico recuperare. Quindi, che cosa facciamo? Beh, in teoria l'obiettivo è di produrre di più e meglio. Per questa sfida, che è sicuramente una sfida ambiziosa, ne ha parlato anche Walter prima parlando dei suoi temi, questa sfida richiede sicuramente menti brillanti, e qui ci siamo, idee innovative, molte sono sbagliate, diceva Walter, vero, un grande impegno e poi investimenti adeguati, investimenti che i docenti che sono nel collegio si occupano di trovare e quindi diciamo sono impegnati anche nella raccolta di fondi per poter poi dare l'operatività a fronte delle idee. Va bene, quindi diciamo studiare da un lato i problemi legati alla produzione e all'agricoltura, dall'altro diciamo così tentare di essere anche parte della soluzione è l'obiettivo che abbiamo davanti, è l'obiettivo che ha la ricerca in agricoltura davanti ed è lo scopo che si è dato anche il corso di dottorato in scienze e biotecnologie agrarie. Il corso propone 3 grossi ambiti di ricerca. Il primo riguarda la biologia e la produzione vegetale, un curriculum che si occupa di metodi di coltivazione, di nutrizione, di miglioramento genetico delle piante, ovviamente sempre in una logica di sostenibilità, parola un po' così, insomma, quindi sostenibilità sicuramente ambientale, ma diciamo ci si occupa molto anche di sostenibilità sociale ed economica attraverso l'innovazione tecnologica e la resilienza ovviamente alle variazioni climatiche, che questa in agricoltura è un grosso problema. Quali sono quindi le materie? Le materie sono le coltivazioni, i settori di ricerca, le coltivazioni erbacee ed arboree, la meccanica, la genetica agraria, la fisiologia, la nutrizione vegetale. Ecco, come per gli altri dottorati, anche noi abbiamo per lo svolgimento dell'attività di ricerca, ci avvaliamo di diversi laboratori specializzati, di un'azienda agraria sperimentale, l'azienda Antonio Servadei dell'università. Inoltre anche i nostri docenti vantano numerose collaborazioni con enti di ricerca in Italia, anche all'estero, dove è possibile svolgere, anzi è auspicabile che il dottorando svolga una parte delle ricerche del periodo formativo. Un secondo ambito di ricerca è il mio ambito di ricerca, il curriculum biologia e allevamento animale, che riguarda non solo gli animali cosiddetti da reddito, quindi ruminanti, bovini, caprini, ovini, ma anche i monogastrici come i suini, avicoli e anche le specie ittiche, ma ancora negli ultimi decenni ci siamo occupati di animali d'affezione sportivi, quindi cane, gatto, equidi, e
negli ultimi anni molto ci occupiamo di interazioni e di convivenza con la fauna selvatica che in molti ambienti comincia a dare dei problemi. Questo è ovvio che anche la componente agricola si rende conto del ruolo ecologico della fauna in molti ambienti, tuttavia competizione trofica, danni all'agricoltura, predazioni al bestiame sono problemi che sempre di più riguardano gli agricoltori e gli allevatori. La ricerca si occupa di nutrizione e alimentazione animale, di sistemi di allevamento sostenibili per prodotti di qualità, quindi di tutte le scelte gestionali a monte delle filiere produttive per garantire una materia prima che poi consente ai colleghi tecnologi di produrre prodotti, scusate il bisticcio di parole, insomma di qualità. Ancora ci occupiamo di nutrigenomica, di biotecnologie riproduttive, di fisiologia e patologia veterinaria. Abbiamo anche una componente veterinaria piuttosto importante. Anche qui ovviamente i dottorandi si possono avvalere di strutture per la sperimentazione in vivo. Noi facciamo molta ricerca di campo, ma anche di stabulari e impianti. In particolare noi a Pagnaco abbiamo l'impianto per l'acquacoltura e abbiamo un'azienda zootecnica dove alleviamo sia animali domestici e gestiamo anche animali selvatici. Abbiamo un centro di recupero della fauna, ma anche laboratori che consentono di fare simulazioni in vitro di processi digestivi e metabolici. Ad esempio abbiamo dei rumini artificiali che ci consentono anche di studiare, le emissioni di gas ad effetto serra come il metano, caratteristica dei ruminanti. Sono attive numerose collaborazioni anche qui con strutture esterne, pubbliche e private, in Italia e all'estero, dove si possono anche qui pensare a periodi formativi al di fuori del nostro Ateneo. Il terzo ed ultimo ambito di ricerca è l'ambito della biologia dei patogeni e difesa dei vegetali, che riguarda la salute delle piante coltivate e si occupa di fatto di malattie che possono affliggere le colture agrarie. Non so che cosa produca questo rumore, ma nonché c'è un gruppo di entomologi che si occupa dei problemi degli impollinatori domestici e selvatici, che quindi assicurano anche la riproduzione entomofila, oltre a quella anemofila che è prevalente in agricoltura. Queste problematiche vengono affrontate con un approccio sistemico, utilizzando strumenti per indagare i sistemi a tutti i livelli, partendo dai geni fino agli agroecosistemi. Anche qui i colleghi mi indicano la possibilità di utilizzare strutture laboratoriali per mantenere gli organismi oggetto di studio e svolgere su di essi indagini molecolari, fisiologiche, comportamentali e ogni altro studio volto ad approfondire le conoscenze in vista di soluzioni efficaci e sostenibili. Come avete già sentito, quindi non mi ripeto, il dottorato sta diventando di fatto il terzo livello dell'offerta formativa universitaria, quindi di fatto è un titolo di studio. Gli sbocchi occupazionali quindi non riguardano solo lo sbocco classico universitario, quindi di ricercatore, di docente universitario, ma chiaramente comprendono e possono comprendere anche impieghi come tecnico di alta qualità, consulente tecnico-scientifico nei settori di ricerca e sviluppo in aziende private. Abbiamo dottorandi che lavorano in multinazionali e anche in grosse aziende nazionali, quindi che operano nel campo delle biotecnologie e dei prodotti per l'agricoltura e la zootecnia. Dunque, un'ultima slide per quanto mi riguarda. Quali sono i progetti di ricerca? Il 42esimo ciclo, per la prima sessione di cui parlava anche il coordinatore, che scade il 4 giugno, abbiamo previsto 3 borse interamente finanziate su uno solo degli ambiti di cui vi ho detto, quello di biologia e produzione vegetale.
Abbiamo invece nella seconda sessione in previsione altre posizioni, in particolare per l'ambito della biologia e delle produzioni animali, e in via di definizione, ma sono quasi certi, altre tre borse, di cui insomma altre 3 borse sugli altri curricula. Ora, adesso per parlarvi un po' dei contenuti del progetto formativo e in generale delle opportunità offerte dal nostro dottorato, do la parola al dottor Filippo Sanna, che non ha ancora conseguito il titolo, ma sta frequentando il nostro dottorato e che ci racconterà anche della sua esperienza nel gruppo di lavoro che lo sta ospitando. Prego. Buongiorno a tutti, buonasera ormai, grazie professor Bovolenta per la sua gentile introduzione. Io sono Filippo, sono al secondo anno del corso di dottorato in Scienze e Biotecnologie Agrarie, nello specifico del curriculum di Biologia e Produzione Vegetali. Ho scelto di fare il dottorato perché speravo di trovare nell'ambiente universitario accademico un posto in cui poter sperimentare la mia passione che è verso il settore vitivinicolo. In effetti al di fuori dell'ambiente accademico universitario è molto difficile sperimentare, perciò che si diceva prima, i risultati spesso non sono quelli che si vorrebbero ottenere. Quando si scrive un progetto di dottorato, diciamo lo si fa tenendo in considerazione vari step, dalla ricerca bibliografica alle attività che si prevedono di fare in tema di ricerca, prevedendo anche un periodo per la scrittura della tesi e le pubblicazioni scientifiche. Io mi occupo nello specifico dello sviluppo di tecniche innovative per la detection di una fitopatia molto impattante nei sistemi vitivinicoli, il mal dell'esca, diffuso in tutta Europa, che causa la perdita di produzione ma anche la morte della pianta. Di conseguenza ho cercato di muovermi in linea con quello che si diceva prima, l'Agenda 2030, e quindi l'aumento della produttività dei sistemi agricoli. Sono entrato a far parte di un gruppo di ricerca con professor Sivilotti quale supervisor, che è il mio punto di riferimento e mi sta aiutando e guidando nello sviluppo delle attività. Devo però ammettere che facendo parte di un gruppo di ricerca sono tante le figure senior che possono aiutarvi e aiutarci in questo percorso. Dottor Mirko Sodini e Giacomo Masutti mi aiutano quotidianamente, sono le persone con cui mi posso interfacciare, oltre che appunto con il mio professore. Le attività di ricerca le linee sono 2, una su composti volatili e invece un'altra sullo sviluppo di sensoristica, tra cui i droni. Oltre alla scrittura del progetto e diciamo, le attività di ricerca, il dottorato prevede della formazione che si configura come formazione trasversale e specifica. La formazione trasversale riguarda lo sviluppo di soft skills, quali capacità di comunicazione anche in lingua inglese, sviluppo della propria carriera e anche di attività imprenditoriali, mentre le attività specifiche del dottorato sono quelle che potete leggere nella slide. Sostanzialmente 2 appuntamenti annuali, la Winter School che sto frequentando in queste settimane, ovvero un ciclo di seminari e lezioni su temi che sono considerati dal Collegio dei Docenti fondamentali per le attività e lo sviluppo di un percorso di un dottorando, quindi biologia dei sistemi, tecniche avanzate di laboratorio e analisi statistica. Un altro appuntamento è la Summer School, sulla quale vorrei spendere velocissimamente 2 parole. È un convegno organizzato dai dottorandi per i dottorandi, io stesso sono stato coinvolto l'anno scorso nella sua organizzazione, e rappresenta un momento molto importante nella formazione, perché ci consente di presentare il nostro progetto e le nostre attività davanti a nostri simili in un ambiente molto controllato. Inoltre questo permette anche di entrare a contatto con tante persone che si occupano più o meno di quello che facciamo noi, cosa molto difficile al di fuori dell'università, e quindi lo sviluppo di un network e di relazioni che è possibile portarsi avanti per tutta la vita. Si tiene in 3 città, 3 università facenti parte del concorso, Udine, Catania e Foggia.
io ho concluso, qua potrete trovare le informazioni inerenti al corso di dottorato e restituisco la parola per la conclusione al professor Bovolenta. Sì, no, non ho conclusioni particolari, grazie Filippo, però se c'è qualche domanda siamo qui disponibili. Buonasera a tutti. Tante delle cose che si possono dire in una serata come questa sono state già dette. Sono state già dette, per esempio è stato parlato che per affrontare il dottorato ci vuole impegno, ci vuole creatività ed è una sfida ambiziosa. Tante cose sono state dette. La collega Corazza, che fa parte del Dipartimento di Medicina, ha delineato il dottorato di medicina molecolare. Il dottorato che io coordino è, diciamo, un po' più orientato verso l'aspetto medico, però diciamo le tematiche sono non sovrapponibili ovviamente, però relativamente simili, per cui il nostro modo di vedere le cose è relativamente simile, per cui tante cose sono state dette, per cui essenzialmente in questo mio brevissimo intervento voglio dirvi essenzialmente 3 cose. La prima, non ho immagini per quanto riguarda la prima, non è molto elegante, lo so, però voglio utilizzare la mia esperienza. Qua stiamo presentando il 42esimo ciclo, giusto? Io ho fatto il secondo ciclo, sono entrato al dottorato al secondo ciclo e ho fatto l'università a Catania, lavoravo a Catania, il dottorato era consorziato con Napoli, per cui il laboratorio era a Catania, il mio tutor era a Catania, però ogni tanto andavo a Napoli, andavo fondamentalmente per prendere lo stipendio, perché ci pagavano ogni 4 mesi, andavo a prendere lo stipendio, però ne approfittavo per andare al Policlinico di Napoli e vedere quello che facevano i colleghi, parlare, imparare nuovi approcci, nuove tecnologie, sentire seminari che non avevo la possibilità di sentire a Catania. E tutto questo cosa ha determinato? Ha determinato che il terzo anno, quando ancora era al dottorato, il gruppo di Napoli mi ha offerto la possibilità di venire qua a Udine come ricercatore. Per cui, ecco, questa mia storiella è l'esempio che il dottorato, per chi di voi lo farà, sarà un momento importante della vostra carriera, un momento in cui voi potrete definire, preparare il vostro futuro, però per farlo bene dovete avere un atteggiamento proattivo, sarete relativamente liberi rispetto ai corsi dati, sarete relativamente liberi, sì, avrete dei CFU da ottenere, un tutor, però essenzialmente sarete liberi, per cui bisogna che sfruttiate questa libertà. Il secondo concetto di cui volevo dire è quello di convincervi che nonostante il titolo dottorato di ricerca in scienze mediche e translazionali, in effetti questo dottorato è aperto a diverse professionalità ovviamente che sono in correlazione con gli aspetti medici, professioni sanitarie, infermieristica, ostetricia e così via, scienze motorie, ma anche professioni che, diciamo, biologia e biotecnologia ovviamente, abbiamo anche professioni che vanno al di là, molto al di là della medicina. Ovviamente abbiamo bisogno di biotecnologi per l'enorme sviluppo che ha avuto la genomica, ha avuto le tecniche molecolari in questi ultimi 20 anni, ma vedete abbiamo anche altri approcci, la chirurgia robotica, le protesi personalizzate, l'intelligenza artificiale, per cui in effetti non abbiamo il nostro dottorato è aperto a diverse professionalità proprio perché abbiamo bisogno di diverse professionalità, per cui non solo operatori sanitari, ma anche, vedete, chimici, per esempio ingegneri informatici, oltre ai biologi, ai biotecnologici. Per cui io penso che pochi di voi hanno fatto un corso che riguarda sanità, però diciamo, è aperto anche ad alcuni di voi.
Quali sono gli obiettivi del corso? Formare professionisti in grado di, essenzialmente, prima di tutto, quello che è stato detto già dai miei colleghi, gestire progetti di ricerca che possono essere in vari tipi di enti, anche in strutture assistenziali, gli ospedali sono anche delle strutture di ricerca estremamente importanti. E un altro concetto che ritengo importante è quello di magari entrare in una struttura assistenziale e gestire l'assistenza ospedaliera, e non parlo solamente di medici, biologi, infermieri, parlo anche eventualmente di ingegneri. Per esempio nel nostro ospedale abbiamo l'importanza degli ingegneri gestionali per, diciamo, il funzionamento della macchina ospedaliera, ecco, che è sempre più complessa. Ecco, queste professionalità possono fare in modo che la struttura sanitaria funzioni meglio, per cui non solamente ricerca, ma miglior funzionamento delle strutture sanitarie. Noi non abbiamo diversi curricula, abbiamo ovviamente tantissime branche, perché praticamente, diciamo, raccogliamo la gran parte delle branche cliniche, va bene, però all'interno di queste branche cliniche abbiamo per esempio l'ortopedia, che diciamo necessita di professionalità che vanno al di là di quelle che sono medici e biologi, oppure per esempio abbiamo la chirurgia maxillofaciale. In questo momento la chirurgia maxillofaciale sta lavorando moltissimo con la stampa 3D, per esempio, e ovviamente per fare questo non ha solamente bisogno di medici, per cui non abbiamo curricula, però abbiamo tante, tante branche. Principali sbocchi professionali, ovviamente anche questo è stato un po' delineato in passato: università, centri di ricerca, strutture di ricerca e dunque anche strutture sanitarie, per cui gli sbocchi professionali sono veramente ampi. Come viene gestito il dottorato? C'è ovviamente un esame d'ingresso, dovete presentare un curriculum vitae studiorum, scelta di una tematica. Le tematiche sono nel bando e riguardano praticamente tutte le discipline che vi ho fatto vedere poco fa, e alcune di queste tematiche riguardano non professionalità non mediche, non biologiche, e per cui ci sarà una scelta e dovrete tra i documenti che dovrete compilare dovete delineare la vostra motivazione perché fate la scelta di quella tematica, e dopodiché un colloquio che verterà essenzialmente sulla tematica che avete scelto e su quella che è la vostra esperienza passata. Dopo l'esame d'ingresso ovviamente l'attività principale è l'attività di ricerca, diciamo portando avanti un progetto specifico concordato col tutor, però ripeto, anche qua sarete relativamente liberi per diciamo, decidere il progetto, ma soprattutto nel come portarlo avanti, quali esperimenti fare, se sarà un qualcosa di sperimentale, quali approcci utilizzare. E poi i concetti che già sono stati detti: abbiamo un data club annuale, ovviamente partecipazione a congressi, attività all'estero. Ovviamente tutti i colleghi del nostro dottorato spingono perché diciamo, si passi un periodo all'estero. Ovviamente nel fare ricerca poi cercare di ottenere le pubblicazioni. Il nostro dottorato probabilmente per il tipo di discipline che ci sono già diciamo è qualcosa di comune che già diciamo dopo il primo anno si cominci a pubblicare, e poi ovviamente una tesi finale, e poi ovviamente c'è la beta didattica, dovrete acquisire i 20 CFU all'interno durante il dottorato, farete un journal club annuale e corsi sia specifici del dottorato che offerti dall'Ateneo. Questi sono i contatti con cui potete contattarci, e lascio la parola alle nostre testimonial.
Buongiorno, buonasera a tutti. Sono Chiara Moreal con la collega, la dottoressa Gaia Magro. Sono al 3° anno di dottorato, all'ultimo, verso la fine. La mia collega al 2° è stata sino ad ora... È stata un'esperienza stupenda, questo è quello che vi vorrei condividere, senza entrare troppo nel dettaglio di linee di ricerca che possono essere molto diverse, ma la cosa più arricchente di questi 3 anni è stata la rete di relazioni, la costruzione. Come diceva il professor Damante, il nostro corso è caratterizzato da diverse professionalità. Questa è stata una grande ricchezza perché ha permesso di collaborare gli uni con gli altri, di arricchire il nostro punto di vista e riuscire ad affrontare anche le tematiche di ricerca sotto diverse prospettive, in modo da avere una visione completa. Abbiamo avuto la possibilità di lavorare su moltissimi progetti insieme con altre università, con altre istituzioni. Esempi ce ne potrebbero essere veramente tantissime. Personalmente ho avuto anche la fortuna di poter effettuare un periodo all'estero di 6 mesi presso un ospedale di Lubiana, l'ospedale più importante sloveno, proprio per andare a integrare quelli che erano i risultati del mio filone di ricerca, ma soprattutto l'entusiasmo di conoscere colleghi e professionalità anche degli altri corsi di dottorato che vi permettono di avere una crescita proprio esponenziale per quanto riguarda la cultura e la crescita personale. Non so se volevi aggiungere qualcosa. Buonasera a tutti. La mia collega ha già detto moltissimo e a me ha colpito molto la parola curiosità che è stata utilizzata all'inizio di questo pomeriggio, perché credo che questo ricordo di averlo inserito anche nella mia breve presentazione che abbiamo fatto tutti al Welcome Day, che è la giornata in cui tutti i dottorandi del vostro corso si incontrano. È una parola che io ho inserito perché credo che sia vero, che sia un tratto distintivo di una persona che vuole approcciarsi ad un percorso di dottorato. Essere curiosi, farsi delle domande, e io so di non sapere, un po' come dice Socrate, perché credo che quello sia il fondamento. E io, come la mia collega, sono un'infermiera e nella mia pratica clinica mi capitava spesso di farmi delle domande, di essere curiosa, e ho iniziato così a cercare nei primi database, cercavo delle informazioni, degli articoli, e mi sono resa conto che quella era una spinta, che la curiosità di sapere, di scoprire qualcosa di nuovo e anche di accrescermi come persona e professionalmente, e poi la possibilità di trasmettere anche agli altri quello che io imparavo anche all'interno di un gruppo, perché io e la mia collega, ma anche i nostri colleghi di dottorato, abbiamo la fortuna di lavorare anche all'interno di dei gruppi di ricerca in cui ci sono altri colleghi di dottorato, colleghe, anche assegnisti di ricerca, quindi un gruppo che si arricchisce come singolo ma anche come squadra, e questa credo che sia una cosa importante da dire, perché il dottorato è sì un percorso individuale, ma anche un percorso che può arricchirsi e creare delle reti e delle conoscenze. E un'altra cosa che volevo dire rispetto a quello che diceva anche il professor Damante, che mi è piaciuto molto, è il fatto di vedere il dottorato anche come un percorso che permette di arricchire quella che è l'assistenza che si dà all'interno di una struttura che non è per forza universitaria, e questo credo che sia un altro valore, perché penso che anche le strutture sanitarie e gli ospedali ne abbiano bisogno di questa curiosità che a volte la routine può rendere difficile da coltivare, perché sono certa che chiunque delle professionista abbia questa curiosità, ma spesso ciò che facciamo all'interno dei nostri contesti ci schiaccia, e quindi il dottorato
era per aggiungere qualcosa rispetto a ciò che ha detto la mia collega. E poi una parola la spendo anche per quanto riguarda la parte amministrativa, perché come abbiamo anche già detto questo al Welcome Day, la cura e l'attenzione che mettono le persone che incontrerete anche a livello amministrativo, quindi non solo la parte scientifica, è veramente tanta, sono molto disponibili, rispondono, aiutano a chiarire anche alcuni step che sono un po' più, tra virgolette, burocratici. Grazie veramente, e quest'ultima notazione che hai fatto è veramente importante. Noi siamo orgogliosi di avere una struttura, diciamo, amministrativa così efficiente per quanto riguarda il dottorato.